Musica Ciao a tutti, benvenuti e bentornati sul mio canale benvenuti in questo nuovo video allora, ci ho messo veramente, veramente tanto per fare questo video però è arrivato il momento e già mi batte il cuore, sto impazzendo perché è una cover vabbè, vi preannuncio che io non ho mai studiato canto in tutta la mia vita l'ho sempre fatto, diciamo, per passione quindi, sì, qualche nota ogni tanto la becco però non sono proprio intonatissima ecco, non prendo tutte e tutte le note quindi sto facendo questo video non per essere insultata qui sotto nei commenti ma per fare felice un po' di quelle che me l'hanno richiesto cioè cantare qui una canzone per voi ovviamente canterò una canzone dei cartoni animati lo sapete, il mio amore per essi e ho scelto di cantare Far Odite Un Uomo di Mulan che non è per niente nelle mie corde nel senso che ci sono delle note molto basse che io non so fare cioè non so prendere le note basse però volevo fare qualcosa del Re Leone ma non ho trovato la base musicale anzi, se qualcuna di voi sa dove prendere le basi karaoke per fare queste canzoni me le linki da qualche parte mi scriva su Instagram, su Facebook da qualche parte perché non sono riuscita a trovare niente questa è l'unica che ho trovato quindi sto facendo questa quindi vi avviso che non sarò per niente brava anzi stonerò più volte quindi vi prego non insultatemi nei commenti so che ho mille e uno cose da migliorare ma appunto non potendo studiare canto non andando a lezioni di canto mi sembra difficile poterle migliorare quindi inutile stare lì a bacchettarmi anzi ho già uno dei miei migliori amici che studia canto, musica da una vita e quindi già ci pensa lui a insultarmi quindi non fatelo anche voi vi prego detto questo bando le ciance la smetto di blaterare inizio a cantare buon ascolto e buona fortuna se cercate un fatto io ve lo darò io mi ha vita corta chi vivrà vedrà e anche se voi siete deboli lavoreremo ancora più si vedrà l'uomo che non sei tu la foresta è calma ma nasconde in sé mille o più minacce vi trasformerò inizio a fare tutti gli uomini sempre pronti a tutto e poi degli eroi come me anche voi anche voi davvero non ci posso più ci lascerò le penne oh ma che schifo la ginnastica così li distruggerà spero che non se ne accorga di nuotare non sarò capace mai veloce come feroce il vento un uomo vero senza timore potente come un zuccano attivo l'uomo sarai che adesso sei tu manca poco tempo di ogni ormai son qui sopravviverete spero ma non so va però ma senza voi mi va non serve più l'uomo che cerco io non sei tu veloce come veloce il vento un uomo vero senza timore potente come un zuccano attivo quell'uomo sarai che adesso non sei tu veloce come veloce il vento un uomo vero senza timori potente come un vulcano attivo quell'uomo sarai che adesso non sei tu non sei tu un uomo un uomo un uomo un uomo